Oggi processeremo papà finalmente Sì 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 giustiziamolo Cosa ci puoi far sapere? Finita la partita Adesso si fa cena e c'è anche un po' di famella Papà ha lo wifi al massimo Ora facciamo un saluto speciale Animali animali benvenuti in questo nuovissimo video Ho voluto fare un recap generale di quello che sono stati gli ultimi firmacopie E di tutto il macelle di ignoranza che si è creato attorno Inoltre abbiamo fatto anche un saluto speciale a tutte le persone che ci seguivano e adesso non ci sono più Lo trovate a fine video Un augurio che è stato fatto a una persona ma che comunque è rivolto a tutte Vi volevo ricordare che sabato 17 e domenica 18 Festeggeremo l'ultimo evento del 2016 a Torino Alixamas Comics Trovete le nostre maglie, i nostri libri e un'edizione limitata di maglie di Natale Che sono nuovissime Come sempre vi aspettiamo in tantissimi calorosissimi ed ignorantissimi E ora vi lascio a questo fantasticissimo video Buona visione Siamo arrivati Saremo in fase papà ci mangiano Io sto tipo malissimo C'ho un'influenza a bomba Quindi non so come passeremo questi tre giorni Ma qualcosa registreremo Se riguarda Secondigliano regna Loro sono felici di avere il libro E voi? Finitia Finita Ema in salúa Ma sono anche lassù in cima ragazzi E non abbiamo ancora finito Sono più delle dieci e mezza Che stai facendo Stefano? Non si Flippalo Sei una delusione Ah ma allora davvero sotto tutte quelle persone c'era un pavimento e una piazza Ciao Quel bastardo di Stefano che cerca di affossarmi i regali Guarda ma c'è vita anche Beethoven Vieni Beethoven Non morirmi Non risale più Eccolo Salvati Ragazzi qua sotto è il coso dell'oblio Se forse ci sono anche caduti qualcuno di voi Sarà perduto per tutta la vita Questa cosa risucchia e non torna più indietro niente Ragazzi siamo arrivati al ristorante Ah hanno addobbato per tutti e anche per me Ah Eh il migliore si deve riposare Prima di mangiare una bella pisciatina Che state a fare voi due? No No Oh pezzo Io ti ammazzo hai capito? Queste sono le prove Le cazzate degli agare a parte 4 Palla di merda Palla di merda T'ha chiamato No papà Rega Suri e Antonello hanno da fare adesso Arrivati al ristorante Mi prendiamo qui vicino al bancho Sfongo male È la potenza che vi sfondo No Ci godo Ahia cosa vuoi da Bravo Ti ammazzo Bravo Ti prendo a caccia in culo hai capito? Fratello stupido Io ti ammazzo Ti spago la taglia Posso passare? Ahiaia Basta Mi fate male Basta Continuiamo dopo Ma che cacchio c'è il cesso di minecraft Comunque ragazzi il posto si chiama taglio Taglio go La taglio famiglia Cucina prettamente albanese Ovviamente scherzo La birra tavernello Quella dei barboni Quella che ho metto nel sacchetto E dai eh E stappamola sta birroccia Damn Ne sa questo Che top E noi facciamo uno scherzo ad Antonello Ti amo un culo dal cappello Vediamo quando se ne accorge Antonello Cos'è? No Eh Chissà chi è stato Chi è stato? Chissà chi ha la videocamera Sì è stato chiaramente lui Guardatelo in faccia Pam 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 Cicciciotto Non è che non capisco Qui un clippo Partiamo dal presupposto Che non mi ricordo Cosa è successo ieri sera Ma adesso stiamo a Mantua E c'è stato un buco nero Che mi ha risucchiato E siamo Arrivati fino a qua L'ignoranza continua E dai a Stefano E vamola vedere Andiamo con voi Sei pazzo Psicopatico Ti devono rinchiudere Basta Basta Aiuto Ti ammazzo Stefano Oggi processeremo papà finalmente Sì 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 giustiziamolo Allora mentre papà ammazza Stefano Dobbiamo fare il momento della dub Occhio a non darvi le mani negli occhi Magari che vi ammazzate Pestalo Pestalo Piccalo Piccalo papà Ti ammazzo io Fratello Ingrado Vabbè questo qua me lo prendo io Grazie per il computer Vai Stefano Fai girare questa Ma papà romina sempre tutto Guardate mi hanno messo Sulla copertina dei Gonzaga Mi hanno appena regalato un piatto Non si rompe Si è rotto Si è rotto Senti che non si rompe Si è rotto Ripo piccolo angelo Vai Cosa ci vuoi far sapere Eccali E' finita la partita Abbiamo anche i delfini Che bello Che benessere Oh raga le transenne Veloci Veloci Dov'è finire Le transenne Dai su Animale animale La fiera Si conclude qua Non nel migliore dei modi Però si è conclusa Adesso si va a cena Io c'ho anche un po' di famella Mi avete regalato il piatto con un papere Ti ammazzo la figlia Il piatto con ma va a cagar papà Io ti ammazzo vai via di qua Tanto Suri non vede Io gli rubo le carte Pazzo di No Dai Stefano Stai rischiando di morire troppe volte Stefano Cosa vedono i miei occhi Gelati Che c'è là sotto? Niente Che sai Tra Napoli e tutto Vabbè io vado Che dici Ciao Ciao Ma la fiera è vuota Ci riposiamo un culo a tutto Dai che ci abbiamo qua Un raccoglitore per mani Che strana cosa Siamo arrivati a Grosseto E la fila è un po' lunga anche qua Ora facciamo un saluto speciale Ma prima cosa c'è scritto? Non conta la distanza ma la voglia di raggiungersi Grazie Quando ci gireremo Voi fare un saluto E vi gridate Ciao Maria e Rosaria Ciao Maria e Rosaria Nessun nostro evento Come al solito Crediamo che tra le quattro ci seguino Volevo salutare tutti quanti Ciao Maria e Rosaria Siamo che sei qua con noi E vogliamo far salutare da tutti quanti Esista una fine E sono loro Ragazzi Non ci sono più i posti dietro Ci avete regalato troppa roba Ma c'è anche Suri in mezzo ai regali Ce l'ho regalato Suri Apre le gambe Sascha Ciao Suri La regala Multiplicazione del corpo Dai E ma Suri? No raga cos'è sto puzzo di merda Stefano Si sei stato Che puzza di merda Non lo scorreggio Ma che cazzo sta succedendo Ma che Allo wifi al massimo Super Saiyan Animale animale Siamo giunti Alla fine del video Grazie come sempre a tutti Per essere arrivati fin qua Ci vediamo appunto Questo sabato e domenica Con l'ultimo evento Del 2016 A Torino Lasciate un bel pollicione in su Per supportare questi vlog Se ne volete vedere altri Appunto Alle prossime fiere O comunque in giro Insieme a con i mates Passatevi una bella serata E noi ci sbecca Domani con un nuovo video Iscrivetevi al centro Altri due video ai lati Stay angry Stay animals Bravissime Io sto controllando Che tutto vada bene Si si Guarda quanto sei secco Che palla Aspetta Guarda che pinta Guarda che mi tocca a fare Potevi nascere 10-20 metri più alta Come potevate E magari un po' più Madonna Ma quanto pesi Insomma è pesa Ma ti lamenti tu del peso Ma cosa ma Dai Cosa saranno queste bottiglie In confronto a lei